Il regalo di Pocoyo. Cos'è questo? Oh, ciao Pocoyo. Ciao. Qualcuno di voi sa dirmi cos'è che Pocoyo porta in mano? Un regalo! Un regalo! Un regalo? È davvero una cosa fantastica! Chissà che cosa c'è lì dentro! Voi che dite? Ho detto, chissà che cosa c'è lì dentro, Pocoyo. Pocoyo, ho l'impressione che Ellie voglia dirti qualcosa. Qualcuno di voi indovina cosa vuol dire Ellie? Apri il regalo! No! No! Ma non vuoi sapere che cosa c'è nella scatola? Ci sarà una sorpresa! Ah, bella quella sedia! Un bel cappello, un trampolo a molla! Oh, addirittura un aeroplano! Davvero non vuoi aprirlo? No? Oh, chissà cosa c'è dentro! Oh, ma non puoi fare così! Uffa! Ho l'impressione che Ellie abbia in mente qualcosa. Oh, certo! Ora sali sul treno e vai a prendere il regalo di Pocoyo! Non credo proprio che sia una buona idea, Ellie. No, davvero, Ellie, forse... troppo tardi. No, non credo che Pato ne voglia sapere, Ellie. Lui, ma che fa? Oh no, troppo tardi! No, non voglio guardare! L'ora del bagno e ancora non hai aperto quel regalo, Pocoyo. Ellie! Mi sembra di capire che Pocoyo tenga quella scatola sotto stretta sorveglianza. Buongiorno, Pocoyo! Dormito bene? Non c'è nulla di meglio di una bella dormita per farti desiderare di aprire un regalo. No! Ma è già passato un giorno intero, Pocoyo! Non ce la faccio più! Questa attesa mi tiene sulle spine! Ellie, che cosa hai in mente adesso? Hai un'idea? Una corda? Un papero e un albero. E
Ellie, adesso forse però stai un po' esagerando. Non credo che Pato possa... Aiuto! Pocoyo, ma che cosa stai facendo? Stai dando quel regalo a Ellie? Buon compleanno! Ah, ho capito! Il regalo non è per te, Pocoyo, ma è da parte tua per Ellie! Ecco perché non l'avevi aperto! Oh, sì! Evviva Pocoyo! E tanti auguri a te, Ellie! Ciao ciao, alla prossima! A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my ABCs. Next time won't you sing with me? Now I know my ABCs. Next time won't you sing with me? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my ABCs. Next time won't you sing with me? Now I know my ABCs. Next time won't you sing with me? H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my ABCs. Next time won't you sing with me? Now I know my ABCs. Next time won't you sing with me? Frullatore matto. Ehi là, buongiorno Pocoyo. Che cosa c'è? Oh, una macchina. All'aria di una macchina strana è molto complicata, vero? Ma che cosa si fa con questa macchina, Pocoyo? Una trombetta e una radio. Frulla! Frulla?
Oh, allora questa macchina è un frullatore. E questo? Ehi, una trombetta che suona tutti i tipi di musica! E voi che ne dite? Vi piace il nuovo giocattolo di Pocoyo? Sì, ci piace tanto! Anche a me! Ed è una trombetta che possono suonare tutti! Provaci anche tu, Bruco, su! È incredibile! Ma come si chiama? Una tradio? Una ramba? Beh, devo proprio dire che questa macchina è davvero un oggetto incredibile! Ciao, Ellie! Ah, ho capito! Aspetti una telefonata! Ah, ed è anche molto importante! Pocoyo? Che stai facendo? Pocoyo, non sono certo che tu stia facendo la cosa giusta. Oh no, un treno. E la pista. Ehi, guardate, un trenofono. Attenzione, c'è qualcuno in linea! Ellie, temo che tu abbia perso quella telefonata che aspettavi. Svelta, Ellie, rispondi! Pocoyo, non credo che Ellie sia molto contenta. Pocoyo, quello è l'osso di Lula. E una molla. Oh no, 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 non me lo dire, ti prego. Ehi, guardate, un osso che rimbalza. Davvero incredibile, ma non per Lula, ahimè. Pocoyo, forse è meglio non giocare più a questo gioco. Un cappello. Una torta. E delle candele. Ancora! Voi che ne dite? Secondo voi Pocoyo dovrebbe rimettere a posto le cose dei suoi amici? Sì! Povero Pocoyo, forse i tuoi amici si sono arrabbiati perché hai preso le loro cose senza permesso. Io però penso che la tua macchina sia davvero geniale. E non sono l'unico a pensarlo. Senti, ho un'idea. Perché non inviti i tuoi amici a una festa del frullatore matto? Tu però non usare le loro cose, capito? No. Secondo voi, Pocoyo dovrebbe fare una festa con i suoi amici? Sì, fa una festa! Evviva! E festa sia! Ciao a tutti e benvenuti alla festa del frullatore matto! Con torte volanti!
con treni che fanno palloncini, enormi alberi altoparlanti e la strabiliante macchina per le bolle di gelato. Delizioso! Pocoyo perdonato! Che super festa e che sollievo! Evviva Pocoyo! Ciao! Alla prossima! Ronfottino sul Vamush. Ehi, buongiorno, Ronfottino. Oh, mamma mia, che cos'era? Ah, sì, qualcuno può dire a Ronfottino cos'era quello? Sono Pocoyo e Pato! Esatto, sono proprio Pocoyo e Pato. E pare che se la spassino alla grande e sul Vamush. Che bello! Ciao! Oh oh, ho l'impressione che Ronfottino cerchi di dirti qualcosa, Pocoyo. Ronfottino vuole che tu gli insegni a guidare il Vamush, Pocoyo. Chiediamoglielo tutti insieme dicendo per favore. Pronti? Ora! Per favore, Pocoyo, ti prego, lascialo provare, insegnagli a guidare. Ok! Dopo pranzo. Ah! Pocoyo ti insegnerà a guidare il Vamush dopo pranzo, Ronfottino. Ronfottino sta dicendo che ha paura che tu ti dimentichi, Pocoyo. Promesso! Ronfottino non vede l'ora di imparare a guidare il Vamush, Pocoyo. Prima giochiamo. Ma hai detto dopo pranzo, Pocoyo. Ok. Ora, Pocoyo? Dopo. Lo so, Ronfottino, hai ragione, non è giusto. Insomma, Pocoyo te l'aveva promesso. No, Ronfottino, per favore, non è il caso che tu tocchi il Vamush prima che Pocoyo ti abbia spiegato... No, Ronfottino! Non voglio guardare! No, non voglio vedere! Svegliati, Ellie! Troppo tardi. Ah!
nuovo! E ora, come farai a tirar fuori da lì il ronfottino? Pato ti sta dicendo di premere quel bottone rosso, ronfottino! Ah, ben fatto! Ottimo lavoro, Pato! Ora state a sentire. Lo so che siete arrabbiati con ronfottino, ma non è del tutto colpa sua. Ti ricordi, Pocoyo? Gli avevi fatto una promessa. Qualcuno di voi può ricordare a Pocoyo cosa aveva promesso a Ronfottino? Aveva promesso di insegnarmi a guidare il Vamoosh! Sì, esatto! È vero, Pocoyo! L'hai fatto, gliel'hai promesso! Ok! Oh, adesso si ragiona. Evviva Pocoyo! Evviva le promesse che si mantengono! Ciao ciao, alla prossima! Piccolo parco dei divertimenti. Ciao a tutti! Andate da qualche parte? Ah sì, andate al parco dei divertimenti! Che bello! Dovrete aspettare il prossimo autobus.
Eccolo! Sta arrivando! Nessun problema, non preoccupatevi, ne arriverà un altro. Arriva! Credo che fosse l'ultimo autobus. Che peccato! Niente parco dei divertimenti oggi. Comunque, potete fare qualcosa di altrettanto divertente. Cosa hai in mente, Nina? Molto bene! Ora che c'è Pocoyo? Sembra che Pato non si senta molto bene. Ora è il turno di Ellie. Fantastico! Hai creato un percorso a ostacoli su cui giocare. Tranquillo, Pato. Puoi farcela. Pato vuole mostrarvi un'idea per una nuova attrazione. Roberto, potresti aiutare Pato? Fate attenzione! State volando troppo in alto! Ragazzi, con la
vostra immaginazione avete creato un grande parco dei divertimenti in casa. Ciao a tutti! Dov'è il mare? Ciao, Ellie! Vai in spiaggia? Ah! A passare una giornata tranquilla sola soletta! Molto rilassante! Guarda! Più avanti c'è Pato. Ellie, credo che Pato voglia venire con te. Che dici, Pato? Non ti dispiacerebbe guidare? Molto gentile da parte tua. Tu cosa ne dici, Ellie? Calma, Pato. Ellie oggi voleva trascorrere una giornata tranquilla. Ah, sì, molto meglio. Altri amici, Ellie? Beh, uno in più non può guastare, vero Ellie? E si parte! Tutti insieme! Che succede, Nina? Oh, certo! Pato, sarà meglio che ti fermi! Anche tu, Pocoyo! Oh, bene, quello che ci voleva. Da che parte è la spiaggia? Di là.
Molto bene, Ellie. Forse lui saprà dirci da che parte andare. Ma siamo tornati dove eravamo prima! Oh no! Un'altra volta! Finalmente! Che cominci il divertimento sotto il sole! Beh, Ellie, non c'è niente di meglio che condividere questa magnifica spiaggia con i tuoi amici, vero? Anche se non è stato semplice arrivare a destinazione. Ciao a tutti! First and she's winning. Go Pocoyo, but not too fast. Don't break the car, you come in last. With this Pato mobile, Pato's really flying, and Lula's right behind him because she's really trying. She started late because she overslept, but sleepy bird is racing because she never gives up. Go, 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 go to the race. Go, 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 pick up the pace. Go, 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 go to the race. One, two, three, go. Pocoyo goes faster, he wants to come in first and be the winner. They all play together and race against each other. Winning's not important, being friends is all that matters. Go, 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 go to the race. Go, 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 pick up the pace. Go, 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 go to the race. One, two, three, go! The mechanics are tuning up the race cars. Meanwhile, Pato seems to be having trouble. They're off! Go, Pocoyo, the race is beginning. Go, Pocoyo, cause Ellie's first and she's winning. Go, Pocoyo, but not too fast. Don't break the car or you'll come and last. Line, the racers have run out of gas. How exciting! A race has never been this close.
but the racers have decided to cross the finish line together. It's a marvelous time. Bravo for our crazy drivers. Hooray for a marvelous race. Il monopattino. Ciao Pocoyo. Ciao. Ciao Pato. Ehi, questo cos'è? Monopattino! Monopattino! E di chi sarà questo bel monopattino rosa? Di Ellie! E poi cosa ci farà qui? Forse lei se l'ha dimenticato, che ne dici? Pensi che bisognerebbe riportarglielo? Sì! Riportiamolo, Ellie! Riportiamoglielo! Oh oh! Sì! Bravo, Pato! Sei un vero mago del monopattino, lo sai? Ecco a voi Pato, che vi lascerà senza fiato con un numero speciale sul monopattino! E vai! Ah, fantastico! Questo significa saper fare acrobazie sul monopattino, Pato! Wow! Bello il tuo bruco monopattino, Ronfottino! Pato pensa che dovresti star lì a scattare foto, Ronfottino, almeno finché non sarai un po' cresciuto. Oh cielo, qui non si scherza affatto! Ehi! Guardatelo! Oh no, Ellie si arrabbierà moltissimo quando lo troverà rotto! Ma Pato, il monopattino è di Ellie! Pato si sta divertendo troppo e non se lo ricorda! Oh, santo cielo, no! Pato, no! Era il monopattino di Ellie! Ricordi, Pato? Ellie! Ellie! Oh, e adesso cosa facciamo? Pensi davvero che a Ellie piaccia la tua scultura tanto quanto il suo monopattino? Qualcuno può dire a Pocoyo chi arriva? Ellie, arriva Ellie! Pato, ma quello sei tu? Ciao, Ellie! No, non salire sul monopattino! Aspetta, aspetta! Oh, Ellie! Troppo tardi.
Vedi, Ellie, il tuo monopattino è... è... rotto. Non lo riparate, non occorre. Hanno fatto del loro meglio. Sul serio, non dovresti... Li abbracci. Quindi non sei arrabbiata perché ti hanno rotto il monopattino? Ma che sta succedendo? Ah, ecco! Qualcuno di voi sa dire a Pocoyo con cosa Ellie sta giocando? Un nuovo monopattino! Ellie ne ha uno nuovo! Giusto! Ed è davvero un monopattino molto bello! Meno male! Ci siamo preoccupati tanto senza motivo! Evviva Pocoyo! Bisogna sempre dire la verità! Ciao ciao! Alla prossima! Addio amici. Ehi, ciao Pato. Come va da quelle parti? Stai mettendo via tutte le tue cose. Sei in partenza. Ma come? Dai, Pato, non starai mica partendo sul serio, su! Ma allora è proprio vero! È un addio! Vuoi dire addio a Ronfotto? Pato, sei sicuro che devi proprio andartene via? Caspita, è un aereo! Sta partendo davvero! Ma Pato, non puoi andartene così! Ti prego, non farlo! Forse se glielo chiediamo tutti insieme cambia idea! Pronti?
Ti prego, non andare! Partire, non andare via! Dai, resta! Oh, non serve a un granché, temo. Niente da fare, bambini. È giunto il momento di dire addio al nostro pato. Forza, diciamo addio a pato tutti insieme, ok? Addio, pato! Credo che Pocoyo ed Ellie ne abbiano avuto abbastanza di questo addio, pato. Che tristezza infinita, bambini! Addio, pato! Evviva! Ci hai fatto un bello scherzetto, pato? Facciamo una bella festa di bentornato! Pocoyo, che stai facendo? Tocca a me! Tocca a te, ma certo! È stato tutto un gioco! Ognuno di voi dice addio a turno e poi torna di nuovo a casa! Fantastico! Che ne dite voi? Secondo voi, tocca a Pocoyo ora fare il gioco dell'addio? Sì! Ora è il turno di Pocoyo! Addio, Pocoyo! Ci mancherai! Tanto è tutto finito! Evviva le partenze e gli addii! Evviva i gioiosi ritorni a casa! Ciao ciao, alla prossima! Porticine. Ciao, Pocoyo! Ciao! Oh! Cosa sarà mai? Porta! Esatto! Ma cosa ci sarà mai lì dietro? Secondo voi Pocoyo dovrebbe aprire la porta per scoprirlo? Sì, aprila! Una porta per andare in cielo? Non mi quadra! Mamma, ma dove è andato a finire il cielo? Sì, forse Pato vuole restare a guardare i pesci. Di voi sa dire a Pocoyo dov'è finito Pato? È passato dalla porta! Pato, eccoti qua! Pocoyo ti cercava! Aspetta! Oh, Pocoyo, per un pelo! Pato? Pato, aspetta! Oh no, Pocoyo, temo che tu l'abbia perso di nuovo! Thank you.
Oh cielo, è proprio una strana porta. Prova di nuovo. Ah! L'hai visto? Pato? Sì, era proprio lui! Lui! Eccolo lì di nuovo! Guarda, un'altra porta! Ancora porte! Non ci credo! Ascolta, ascolta, Pocoyo, non puoi rinunciare così. Ah, quel rumore non mi è nuovo. Qualcuno di voi sa dire a Pocoyo chi ha fatto quel rumore? Pato, è stato Pato! Sì, avete ragione. Sembrava proprio Pato. Credo che tu abbia bisogno di aiuto, Pocoyo. Salve, Ellie! Pato! Pato! Evviva! L'hai trovato! Che dici, Ellie? Stai preparando qualcosa? Che cosa starà mai preparando Ellie di così importante? Che bello! Ecco perché Ellie era così occupata! Stava organizzando una festa! Evviva Pocoyo! Mai darsi per vinti! Ciao ciao! Alla prossima! Lo scivolo, che paura! Non c'è nulla di meglio di una bella giornata di relax! Correte! Correte! Qualcuno di voi può dire a Ellie e a Pato che cosa devono fare? Seguitelo! Andate con Pocoyo! Correte di qua! Un'altalena! Che bello! Wow! E seggiolini per dondolarsi! E una giostrina! Oh, qui sì che ci divertiamo! Scivolo gigante, caspita! Oh.
Sei molto gentile, Pocoyo, a lasciar passare Ronfottino prima di te. Va bene, Ronfottino, sì? Sì, ti vediamo. Stiamo guardando. Coraggio, vai! A chi tocca? Qualcuno di voi ci può dire a chi tocca adesso andare sullo scivolo? A Pocoyo! Tocca a Pocoyo! Giusto, tocca proprio a Pocoyo! Pocoyo? Pocoyo! Dove stai andando? Sei proprio sicuro che ti stai divertendo, Pocoyo? Sei sicuro che non vuoi provare lo scivolo? No! Neanche un pochino? No! Hai paura di quello scivolo, Pocoyo? No! Così si fa! Oh no! Pocoyo! Che dici, Ellie? Stai dicendo che hai un po' paura di andare sullo scivolo? Se solo ci fosse qualcuno che potesse andare sullo scivolo con lei. Ma chi? Qualcuno di voi pensa che Pocoyo possa aiutare Ellie a prendere coraggio scivolando insieme a lei? Sì, può farlo! Può aiutare Ellie! Sì, la può aiutare! Bravissimo, Pocoyo! Ce l'hai fatta! Evviva Pocoyo! Ciao ciao, alla prossima!